di quando i padri abbandonarono il paese, di quando i padri partirono per la terra di Cuccagna, di quando i padri hanno lasciato la terra di Cuccagna e i figli abbandonato la città natale, di quando figli e padri ritornarono al paese, abbandonarono la città di Cuccagna, i figli che abbandonarono la città natale, i figli che abbandonarono il paese, i figli ripartiti per la Cuccagna scura e ferro, di quando i figli sono ritornati. Qual è la casa dei figli dei padri? Ma i vecchi hanno ombra nelle case, un refrigerio naturale, un premio. Solo un cane assiste alla creazione del giorno, abbaia lungo il viale senza suono né moto, spinge l'aria di latte contro le finestre chiuse. Una sveglia senza risposta nel giorno che non ha padroni. Tu più di tutti sai di Parigi quanto e cosa vale, ma qualcosa si è incagliata tra un boulevard e la casa colorata. Una ciocca dei tuoi capelli biondi, un lembo di gonna lunga con i fiori, l'ingombro di un uomo e i suoi molti mondi indegni del tuo ago nelle vene. La determinazione, un progetto, quel procedere in corsa senza mai fermarsi, qualcosa di profittevole che desse garanzie al futuro, sopracciglia modellate, autorevoli, perfette. Non queste scale che si avvitano in verticale, senza sosta, senza casa. Anche Biancardi fu fermato a Milano dai gendarmi. Sostava sul marciapiede, riflettendo con aria spaesata. Trovarono la cosa estremamente preoccupante, pericolosa. Lo dice anche l'amore sciamano. Non ci si strappa dalla propria pelle, né dal proprio mondo. Si resiste non più di 7 anni, il resto spetta agli spiriti dell'acqua. Ti porteranno via dal cacciatore, ti restituiranno la pelle. E il mondo ti riporteranno a casa. Certo, guarda, è domenica e siamo solo io e il cane. Lui abbaia, io scrivo. Ma chi può dire con certezza che uno spirito cane non sia un capo nagai? Nolina, la tua pazienza ti avvicina alla luce. È così che non sapendo cresci. Sembra dicano sia fatta la tua volontà, ma non lo dicono in verità, né lo pensano. Semplicemente fanno la sua volontà. Il dire per dire, il dire stanco, usurate forme sbattezzate, anche gli occhi si fanno opachi. Guardami, è lì che ci nascondiamo. Il dove per poter rinascere è evaso dai vocabolari, un bene che la pelle custodisce e il paesaggio tiene a mente. Nolina, niente avvicina la saggezza dell'analfabeta, niente che valga la pena. Restate sotto i neon, lustrate pagine, cravatte.
sapete nomi noti, il segreto saprà tenervi lontani. Uno dorme e l'altro, nella stanza accanto, non fa rumore. Così tu, Nolina, salvi i fiori morti che nessuno vuole. Lo ricordo bene il silenzio del primo bosco, così profondo che vedevo le impronte del pettirosso e la direzione che il vento snodato e mite dava alle formiche. L'occhio si accorgeva di movimenti impercettibili e suoni precisi o lontani, visioni su una tela nivea. C'erano attrezzi spaventosi e fissi, forse per la legna. Qualcuno da queste parti si fa chiamare boscaiolo e abita qui vicino, mi dicevo. Faceva la paura che il bosco fa nelle pagine delle favole scure. Guardare più in là metteva i brividi, trama fitta di tronchi, abbagli improvvisi di luce e voci di creature nuove. Sapevo di starci dentro. Sono nata per questo momento, pensavo, quindi non mi voltavo per assicurarmi della tua presenza. Per quanto l'aria si facesse nera, andavo. Il picchio mi stordiva e incoraggiava, fino a quando ho capito che ero sola e ho cominciato a trasformarmi in corteccia, insetto, muschio, foglia, tana, becco, una di quelle cose che il bosco non può temere e fa addormentare lì, ai suoi piedi.